Li senti, i corvi? Non l'hanno mai assaggiato un principe. E' per costui che hai lasciato tuo marito! Combatti! Abbiamo un patto! Affrontami! Affrontalo, figliolo! Affrontalo! I troiani hanno violato l'accordo! Prepararsi alla battaglia! Costui non ha onore! Non è degno del suo sangue reale! Se lui non si batte, Troia è perduta! Paide! No! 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 La sfida è finita! La sfida non è finita! Indietro, principettore! Lo ucciderò ai tuoi piedi indietro! È mio fratello! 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 Physico! È mio fratello! È mio fratello! È mio fratello! I figli dei suoi piedi! Hallanna! Grazie per la visione!